Ecco la Messa del 22 novembre nella Solennità di Cristo Re dalla Chiesa Nostra Signora della Salute in Torino. Buon ascolto e buona preghiera. Buonasera a voi, buonasera a voi che siete qui in Chiesa, buonasera a te che ci segui sul canale YouTube della Chiesa. Sentiamoci tutti accolti dal Signore in questa Solennità di Cristo Re. Iniziamo col canto. Ti esalto Dio mio Re, canterò in eterno a te. Io voglio ludarti Signore e benedirti Alleluia. Il Signore è degno d'ogni note, non si può misurare la sua grandezza. Ogni vivente proclama la sua gloria, la sua opera è giustizia e benedità. Ti esalto Dio mio Re, canterò in eterno a te. Io voglio ludarti Signore e benedirti Alleluia. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Il Signore sia con voi e con il tuo Spirito. Celebriamo la solennità di nostro Signore Gesù Cristo, Re dell'Universo. Questa ultima domenica dell'anno liturgico ci invita a contemplare Cristo, che non è venuto tra noi come un Re grande di questa terra e nemmeno lo è diventato. Egli è venuto e viene a noi come testimone del Padre che è amore, dono di sé, attenzione ai deboli. Accogliamo in questa Eucaristia Cristo, nostro Re. Ci insegni, Egli, ad amare servendo, a donare con gioia e a trovare nel bene dei fratelli la nostra vera gioia. In questa Santa Messa ricorderemo i defunti, in particolare i defunti della famiglia Coccilovo, Fabiano e Cirrincione, De Paoli Renata, Di Paolo Antonio, D'Addetta Michele e Lindau Adelaide. Dio Padre ha posto il Figlio Gesù come centro e giudice della storia del mondo e di ciascuno di noi. Affidiamo alla Sua misericordia tutte le nostre infedeltà al Suo Vangelo. Signore Gesù, Rivelatore dell'Eterno Padre, abbi pietà di noi. Signore, pietà. Cristo Gesù, Unico Mediatore della Divina Misericordia, abbi pietà di noi. Cristo, pietà. Signore Gesù, giudice e giudice dei vivi e dei morti, abbi pietà di noi. Signore, pietà. Chi onnipotente abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati, ci conduca alla vita eterna. Amén. Gloria, gloria, in eccessis Deo. Gloria, gloria, in eccessis Deo. E pace in terra agli uomini con la volontà. Noi Ti lodiamo, Ti benediciamo, Ti adoriamo, Ti glorifichiamo, Ti mettiamo grazie per la Tua gloria in mezza. Signore Dio, che è nel cielo, Dio Padre onnipotente. Signore, figlio unigeni di Dio Gesù Cristo. Signore Dio, agnello di Dio, figlio del Padre, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Vogli la nostra supplica. Che siedi alla destra del Padre, abbi pietà di noi. Perché Tu, solo il Santo, solo il Signore, solo l'Altissimo Gesù Cristo, con l'Altissimo Gesù Cristo, con l'Altissimo Gesù Cristo, con l'Altissimo Gesù Cristo. Gloria, gloria, in eccessi Deo. O Padre, che hai posto il Tuo Figlio come unico Re e Pastore di tutti gli uomini, per costruire, nelle tormentate vicende della storia, il Tuo Regno d'Amore, alimenta in noi la certezza di fede, che un giorno, annientato anche l'ultimo nemico, la morte, Egli ti consegnerà l'opera della Sua redenzione, perché Tu sia tutto in tutti. Egli è Dio e viveregna con Te, nell'unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Amén. Dal libro del profeta Ezechiele Così dice il Signore Dio Ecco, io stesso cercherò le mie pecore e le passerò in rassegna. Come un pastore passa in rassegna il suo greggio, quando si trova in mezzo alle sue pecore, che erano state disperse. Così, io passerò in rassegna le mie pecore, e le radunerò da tutti i luoghi dove erano disperse, nei giorni nuvolosi e di caligine. Io stesso condurrò le mie pecore al pascolo, e io le farò riposare. Oracolo del Signore Dio Andrò in cerca della pecora perduta, e ricondurrò all'ovile quella smarrita. Pascerò quella ferita, e curerò quella malata. Avrò cura della grassa e della forte. Le pascerò con giustizia. A te, mio greggio, così dice il Signore Dio. Ecco, io giudicherò fra pecora e pecora, fra montoni e capri. Parola di Dio Vendiamo grazie a Dio Sei il mio pastore, Nulla mi mancherà Nulla mi mancherà Signore il mio pastore, non mancherà Signore il mio pastore, non mancherà Su pascolo il bosso mi fa riposare L'acqua è tranquilla e mi conduce Sei il mio pastore, nulla mi mancherà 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 Davanti a me tu prepari una mezza Sotto gli occhi dei miei neri Fungi di olio il mio capo Il mio calice trabocca Sei il mio pastore, nulla mi mancherà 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 Dalla prima lettera di San Paolo Apostolo ai Corinzi Fratelli, Cristo è risorto dai morti, primizia di coloro che sono morti Perché se per mezzo di un uomo venne la morte Per mezzo di un uomo verrà anche la resurrezione dei morti Come infatti in Adamo tutti muoiono Così in Cristo tutti riceveranno la vita Ognuno però al suo posto Prima a Cristo, che è la primizia Poi alla sua venuta Quelli che sono di Cristo Poi sarà la fine Quando egli consegnerà il regno a Dio Padre Dopo aver ridotto a nulla ogni principato e ogni potenza e forza È necessario infatti che egli regni Finché non abbia posto tutti i suoi nemici sotto i suoi piedi L'ultimo nemico a essere annientato sarà la morte E quando tutto gli sarà sottomesso Anche egli, il figlio, sarà sottomesso a colui Egli ha sottomesso in ogni cosa Perché Dio sia tutto in tutti Parola di Dio Vediamo grazie a Dio Passeranno i cieli e passerà la terra La sua parola non passerà Alleluia, alleluia Alleluia, alleluia Alleluia, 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 alleluia Il Signore sia con voi Con il tuo spirito Dal Vangelo secondo Matteo Glorie a te, Signore In quel tempo Gesù disse ai Suoi discepoli Quando il Figlio dell'uomo verrà nella sua gloria E tutti gli angeli con Lui Siederà sul trono della sua gloria Davanti a Lui verranno radunati tutti i popoli Egli separerà gli uni dagli altri Come il Pastore separa le pecore dalle capre E porrà le pecore alla sua destra E le capre alla sinistra Allora il Re dirà a quelli che saranno alla sua destra Venite benedetti del Padre mio Ricevete in eredità il Regno preparato per voi Fin dalla creazione del mondo Perché ho avuto fame e mi avete dato da mangiare Ho avuto sete e mi avete dato da bere Ero straniero e mi avete accolto Nudo e mi avete vestito Malato e mi avete visitato Ero in carcere e siete venuti a trovarmi Allora i giusti gli risponderanno Signore quando ti abbiamo visto affamato E ti abbiamo dato da mangiare O assetato e ti abbiamo dato da bere Quando mai ti abbiamo visto straniero E ti abbiamo accolto O nudo e ti abbiamo vestito Quando mai ti abbiamo visto malato o in carcere E siamo venuti a visitarti E il Re risponderà loro In verità io vi dico Tutto quello che avete fatto a uno solo di questi miei fratelli più piccoli L'avete fatto a me Poi dirà anche a quelli che saranno alla sinistra Via Lontano da me Maledetti Nel fuoco eterno Preparato per il diavolo e per i suoi angeli Perché ho avuto fame e non mi avete dato da mangiare Ho avuto sete e non mi avete dato da bere Ero straniero e non mi avete accolto Nudo e non mi avete vestito Malato e in carcere E non mi avete visitato Anch'essi allora risponderanno Signore quando ti abbiamo visto affamato o assetato o straniero o nudo o malato o in carcere E non ti abbiamo servito Allora egli risponderà loro In verità io vi dico Tutto quello che non avete fatto a uno solo di questi più piccoli Non l'avete fatto a me E se ne andranno questi al suprizio eterno I giusti invece alla vita eterna Parola del Signore Alleluia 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 Solennità di Cristo Re Mi piace vedere questo Cristo Re come Cristo nostro riferimento Cristo è e vuole essere il nostro riferimento Nella nostra vita umana noi tutti abbiamo bisogno di riferimenti Per esempio il bambino si affida ai suoi genitori Ha bisogno di loro Senza di loro Anche un ragazzo poi ha i suoi riferimenti Magari Il giocatore Oppure il cantante Adesso sono i rapper Oppure l'influencer come si dice oggi Più avanti uno ha un suo riferimento magari della persona che gli sta accanto E diventa il fidanzato, la fidanzata, la moglie e il marito Più avanti ancora un nonno o una nonna ha i suoi riferimenti nei nipotini Certo Più avanti ancora magari quando arriva la malattia Le difficoltà, il riferimento al dottore Il dottore che ci aiuta, che ci sostiene Abbiamo tutti bisogno di riferimenti In questo periodo di pandemia questi riferimenti a volte sembrano un po' venire bene Dobbiamo stare chiusi in casa, da soli Non avere troppi contatti, va bene Certo però rischiamo di essere isolati Non avere dei riferimenti, delle persone di riferimenti A volte questi riferimenti umani poi vengono a mancare per le difficoltà che sappiamo che ci sono Magari bambini abbandonati Anziani lasciati soli Peggio, difficoltà in famiglia, divisioni, separazioni Per non parlare poi dei casi più gravi Ecco in questo bisogno nostro di avere dei riferimenti In questa difficoltà a volte di trovarli Credo che sia bello avere come riferimento Gesù Come cristiani avere come riferimento Gesù E la festa di oggi ci sottolinea proprio questo Cristo è e vuole essere il nostro riferimento Le letture ci parlavano di Cristo come pastore, prima lettura Cristo come primizia la seconda lettura Cristo re come la festa di oggi Tutti i modi diversi però che dicono la stessa cosa Cristo è il nostro riferimento Beh Cristo pastore, l'abbiamo sentito nella prima lettura Beh il pastore passa in rassegna le sue pecore Contarle una per una Conoscere il nome di ciascuna Passare in rassegna Il Signore ci passa in rassegna, ci conta Vede se ci siamo, se siamo manchevoli Ci conosce per nome È il nostro pastore Bella questa immagine La seconda lettura ci presentava invece la Cristo come primizia Primizia dei risorti Cristo lo sappiamo, è risorto, certo È al centro della nostra fede Cristo è primizia di noi chiamati a risurrezione Che maggior riferimento di questi Cos'è la nostra vita? La nostra vita è ad adeguarci a Cristo Cristo è risorto, primizia nostra Noi ci vogliamo adeguare a Lui Certo, se viviamo così Cristo è nostro riferimento Poi è più facile anche forse Vivere la pagina del Vangelo Un po' dura, eh Un po' dura delle opere di misericordia Non sempre è facile Avere questo sguardo di benevolenza Verso gli altri Avevo fame, avevo sete Ero nudo, ero pellegrino Ero malato, ero in carcere Non è facile, non è facile Però Cristo, che è nostro riferimento Può darcene una mano A vivere questa pagina difficile Ma impegnativa, ma bella Del Vangelo Festeggiamo oggi Cristo, nostro Re Cristo, nostro riferimento Nella nostra vita Nella nostra vita di tutti i giorni Nella nostra vita cristiana Nel nostro impegnarci Sempre e in particolare In questo tempo difficile Credo in un solo Dio Padre onnipotente Creatore del cielo e della terra Di tutte le cose visibili e invisibili Credo in un solo Signore Gesù Cristo Unigenito Figlio di Dio Nato dal Padre Prima di tutti i secoli Dio da Dio Luce da luce Dio vero da Dio vero Generato, non creato Della stessa sostanza del Padre Per mezzo di Lui Tutte le cose sono state create Per noi uomini E per la nostra salvezza Discese dal cielo E per opera dello Spirito Santo Si è incarnato nel seno Della Vergine Maria E si è fatto uomo Crucifisso per noi Sottopozio Pilato Morì e fu sepolto Il terzo giorno è risuscitato Secondo le scritture È salito al cielo Siede alla destra del Padre E di nuovo verrà nella gloria Per giudicare i vivi e i morti E il suo regno non avrà fine Credo nello Spirito Santo Che è il Signore e dà la vita E procede dal Padre e dal Figlio Con il Padre e il Figlio adorato E glorificato E ha parlato per mezzo dei profeti Credo la Chiesa Una Santa Cattolica e Apostolica Professo un solo battesimo Per il perdono dei peccati E aspetto la risurrezione dei morti E la vita del mondo E la vita del mondo che verrà Amen Dio Padre Apposto Gesù Cristo Come Signore della Chiesa e dell'Universo Egli interceda per noi E per il mondo intero Perché trovino compimenti Desideri di bene Che salgono dall'umanità tutta Diciamo insieme Venga il tuo regno Signore Gesù Venga il tuo regno Signore Gesù Per la Santa Chiesa Perché unita in Cristo Mite Re di Pace Esprima alla luce del Vangelo La giustizia nuova Che egli ha promulgato dalla croce Preghiamo Venga il tuo regno Signore Gesù Per coloro che sono chiamati A governare le nazioni Perché esercitino il potere Come servizio Imitando la regalità di Cristo Preghiamo Venga il tuo regno Signore Gesù Per la società in cui viviamo Perché riconosca in ogni essere umano La presenza del Figlio di Dio Che un giorno verrà a giudicare il mondo Preghiamo Venga il tuo regno Signore Gesù Per la nostra comunità parrocchiale Donaci, oh Signore Di riconoscere la tua presenza Nel cuore di ogni uomo E di agire nella fedeltà Al dono che ci aiuta A realizzare il tuo regno Preghiamo Venga il tuo regno Signore Gesù Nella nostra preghiera Ricordiamo i defunti In particolare preghiamo Per l'Indao Adelaide D'Addetta Michele Di Paolo Antonio De Paoli Renata E i defunti della famiglia Cocilovo Fabiano E Cirrincione Per tutti loro preghiamo Venga il tuo regno Signore Gesù Signore Gesù Cristo Re dell'universo Che ci hai riconciliati Per amore con il Padre Dona a noi il tuo Spirito Santo Perché ti serviamo Nella libertà dei figli di Dio Ora e sempre Tu che vivi e regni Nei secoli dei secoli Amén Guarda questa offerta Guarda noi Signore Tutto noi t'offriamo Per unirci a te Nella tua Messa La nostra Messa Nella tua vita La nostra vita Nella tua Messa La nostra Messa Nella tua vita Preghiamo perché questo nostro sacrificio Si è gradito a Dio Padre Onnipotente Il Signore riceveva dalle tue mani Questo sacrificio Allora da gloria del suo nome Per il bene nostro E tutta la sua Santa Chiesa Ti offriamo Padre Il sacrificio di Cristo Per la nostra riconciliazione E ti preghiamo umilmente Il tuo Figlio conceda a tutti i popoli Il dono dell'unità e della pace Egli vive e regna Nei secoli dei secoli Amén Il Signore sia con voi E con il tuo Spirito In alto i nostri cuori Sono rivolti al Signore Rendiamo grazie al Signore Nostro Dio E cosa buona e giusta E veramente cosa buona e giusta Nostro dovere E fonte di salvezza Rendere grazie sempre In ogni luogo a Te Signore Padre Santo Dio Onnipotente Ed Eterno Tu con olio di esultanza E consacrato Sacerdote Eterno E re dell'universo Il tuo Figlio Unigenito Gesù Cristo Signore nostro Egli sacrificando se stesso Immacolata vittima di pace Sull'altare della croce Portò a compimento I misteri dell'umana redenzione Assoggettate al suo potere Tutte le creature Offrì alla tua maestà infinita Il Regno Eterno e Universale Regno di verità e di vita Regno di santità e di grazia Regno di giustizia Di amore e di pace E noi Uniti agli angeli e gli arcangeli Ai troni e alle dominazioni E alla moltitudine dei cori celesti Cantiamo con voce incessante L'inno della tua gloria Santo, santo, santo Il Signore Dio dell'universo I cieli e la terra Sono pieni della tua gloria Osana, osana, osana Osana nell'alto dei cieli Osana, osana, osana Nell'alto dei cieli Osana, osana, osana Veramente santo Sei tuo padre Fonte di ogni santità Ti preghiamo Santifica questi doni Con la rugiada del tuo spirito Perché diventino per noi Il corpo e il sangue Del Signore nostro Gesù Cristo Egli consegnandosi volontariamente Alla passione Prese il pane Rese grazie Lo spezzò Lo diede ai suoi discepoli E disse Prendete e mangiatene tutti Questo è il mio corpo Offerto in sacrificio Per voi Allo stesso modo Dopo aver cenato Prese il calice Di nuovo Rese grazie Lo diede ai suoi discepoli E disse Prendete e bevetene tutti Questo è il calice Del mio sangue Per la nuova ed eterna Alleanza Versato per voi E per tutti In revisione Dei peccati Fate questo In memoria Di me Mistero della fede Tu ci hai Redenti Con la tua morte Risurrezione Salvaci O Salvatore Salvaci O Salvatore O Salvatore Del mondo Celebrando il memoriale della morte E risurrezione Del tuo figlio Ti offriamo Padre Il pane della vita E il calice Della salvezza E ti rendiamo grazie Perché ci hai resi degni Di stare alla tua presenza A compiere il servizio sacerdotale Ti preghiamo umilmente Per la comunione Al corpo e al sangue Di Cristo Lo Spirito Santo Ci riunisca In un solo corpo Ricordati Padre Della tua chiesa Diffusa Su tutta la terra Rendi la perfetta Nell'amore In unione Col nostro Papa Francesco Il nostro vescovo Cesare I presbiteri I diaconi Ricordati anche Dei nostri fratelli E sorelle Che si sono addormentati Nella speranza Della risurrezione E nella tua misericordia Di tutti i defunti Ammettili alla luce Del tuo volto Di noi tutti Abbi misericordia Donaci Verparta La vita eterna Insieme con la Beata Maria Vergine Madre di Dio San Giuseppe Suo Sposo Gli Apostoli E tutti i Santi Che ogni tempo Ti furono graditi In Gesù Cristo Tuo Figlio Canteremo La tua gloria Per Cristo Con Cristo E in Cristo A te Dio Padre Onnipotente Nell'unità Dello Spirito Santo Ogni onore E gloria Per tutti i secoli Dei secoli Amen Noi siamo radunati Qui nel nome di Cristo Sostenuti Dalla forza Che Cristo Ci dà Riferendoci Riferendoci A Lui In tutto e per tutto Insieme con Lui Preghiamo Il Padre Comune Padre nostro Che sei nei cieli Sia santificato Il tuo nome Venga Il tuo regno Sia fatta La tua volontà Come in cielo E così in terra Dacci oggi Il nostro pane Quotidiano E rimetti a noi I nostri debiti Come noi Li rimettiamo Ai nostri debitori E non abbandonarci Alla tentazione Ma liberaci Dal male Liberaci O Signore Da tutti i mali Concedi la pace Ai nostri giorni E con l'aiuto Della tua misericordia Vivremo sempre liberi Dal peccato E sicuri Da ogni turbamento Nell'attesa Che si compie La beata speranza E venga Il nostro Salvatore Gesù Cristo Tu è il regno Tu è la potenza E la gloria Nei secoli Signore Gesù Cristo Che hai detto Ai tuoi apostoli Vi lascio la parola La pace Vi do la mia pace Non guardare I nostri peccati Ma alla fede Della tua Chiesa E donale Unità e pace Secondo la tua volontà Tu che vivi a regni Nei secoli Dei secoli Amen Agnello di Dio Che togli I peccati Del mondo Abbi pietà di noi Agnello di Dio Che togli i peccati Ecco l'agnello di Dio Ecco l'agnello di Dio Ecco colui che togli i peccati Ecco colui che togli i peccati del mondo Beati gli invitati alla cena dell'agnello O Signore non son degno di partecipare alla tua mensa Ma di soltanto una parola e io sarò salvato Ecco l'agnello di Dio Signore è il mio pastore Nulla manca Nulla manca ad ogni attesa Ecco l'agnello di Dio In fortissimi prati mi basce Mi dissenda placide acqua E ristoro dell'anima mia In sentieri diritti mi guida Per amore del santo suo nome Detro lui mi sento sicuro E ristoro di Dio E ristoro di Dio E ristoro di Dio Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.